Evelin, è buono il pesciolino, amore? Oh, com'è buono quel pesce! Com'è buono il pesce dell'Evelin! Evelin? Evelin? Toppina della mamma, stai mangiando tu? La mia bambina, lei! Evelin? Evelin? Chi è il cagnolino? Evelin? Babu, il pesciolino, mangia con l'Evelin, vai? Oh, com'è buono quel pesce! Il fish! Il pesciolino la mamma ci ha messo, guarda, il pesciolino! Oh, la mia bimba mangia il pesciolino! Evelin? Evelin? Amore di mamma! Evelin? Evelin? Evi? Evelin? Evelin? Oh, la zia babusca! Zia babusca! Mangia, mangi anche tu il pesciolino insieme a Evelin? Ehi, zia babusca! Zia babusca! Che brava! Adesso la mamma vi pulisce l'altro, eh! Glielo diamo un po' alla Yukiko, alle Caterina! Oh, il pesciolino buono! Mangialo dai, Evelin! Oh, com'è buono quel pescino! Com'è buono! Il pesciolino che ha pescato lo zio Max per i miei bimbi! Com'è buono! Mangiatelo tutto, eh! Com'è buono quel pesciolino! E' buono! Eh? Oh, che buono!